Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, grazie, eternamente grazie per tutto quello che state facendo. La pratica dei 21 giorni non mi stancherò più di ridirlo, tipo un disco. Non mi stancherò più di dirlo, sta dando risultati straordinari. Tantissime ragazze hanno iniziato da poco, ragazze mie, dateci dentro perché sperimenterete cose inaudite, come se la vostra anima avesse aspettato questo momento per eoni interi. Ecco, la trovate qua sotto all'info box. Non è un video la pratica dei 21 giorni, è un post e c'è sotto il link che ti reindirizza al post, va bene? Sotto. Approccio formativo pratica 21 giorni, va bene? Quindi grazie, io lo sapevo che vi avrebbe dato questi risultati sconvolgenti e straordinari, ma dovete perseguire perché 21 giorni sono solo l'inizio, cioè è un soffio rispetto a quello che realizzerete grazie a quella pratica, a quella disciplina e all'amore che state mettendo. Veramente grazie con tutto il cuore. Ragazzi miei ragazzi, un po' di pazienza per le mail, per le consulenze. Io ho un bordello di cose da fare questi giorni, perché oltre a tutta la programmazione, a tutto il lavoro per il canale, devo anche partire, perché devo fare il ritiro dello yoga sciamanico, quindi prima della laurea, diciamo, come maestra yoga sciamanico, il diploma come maestra. E quindi ho certificata, diciamo, ecco. Perché come dice la mia maestra Selene, quando tu ricevi l'iniziazione diventi un maestro. Quindi questa l'ho ricevuta mesi fa, però a livello diciamo burocratico, ecco, burocratico, non so se si dice così. Quindi un po' di pazienza, le consulenze le devo posticipare. Ne farò magari una prima di partire. Sto organizzando tutti i video apposta. C'è fermento, movimento. Il mese di novembre è proprio il terreno fertile per gli sciamani, le sciamane, i mistici, i poeti, i creatori dell'anima e per la mente poetica e risvegliata. Quindi ragazze mie, state mettendo in questi mesi, ecco perché vi dico dateci dentro a novembre, è pazzesco. Avete visto il cielo di novembre che vi ho letto nel video, il cielo di novembre? Vi riconsiglio di guardarlo di nuovo, il cielo di novembre, lo trovate sempre nella playlist novembre segni zodiacali, perché è un cielo straordinario. Oggi andiamo a fare le due varianti consuete in modo tale da approfondire bene tutte le dinamiche e tutti i passi. Metteremo due varianti, le potete scegliere anche tutte e due. Sotto all'info box trovate la timeline di ogni mazzo, va bene? Quindi andiamo a vedere le previsioni dal 3 al 9 novembre. Siamo nel cuore del mito di Ade e Persefone e già questo ci dice una cosa potente, che per trovare la nostra forza adesso è il momento di scendere nel buio, dentro l'anima nera, l'anima selvaggia, dentro quei luoghi nascosti della nostra psiche dove sono contenuti i nostri più grandi tesori, affinché possiamo reclamare il nostro potere interiore per riconoscere che l'ombra è la parte più fertile della nostra magnificenza e che il seme della nuova vita cresce dove c'è silenzio, spazio e mistero. Quindi questa settimana abbiamo qua il cielo davanti, abbiamo Mercurio retrogrado in Sagittario che ci inviterà a rivedere le nostre idee, a riflettere prima di parlare, piuttosto direi a sentire prima di parlare, a visionare i dettagli, a fare attenzione ai viaggi reali o interiori, no? Poi abbiamo la nostra Venere che ci accompagna prima in Bilancia e che cosa succede? Si armonizzeranno relazioni e bellezza, poi passa in Scorpione, portando profondità, intensità e trasformazione nelle nostre connessioni affettive, più verità. E poi Marte in Sagittario che ci spinge ad agire, a muoverci verso ciò che desideriamo veramente, no? Poi Giove in Cancro però ci ricorda il valore delle radici, del nutrimento, della casa interiore, preparando il terreno per il suo essere retrogrado dall'11 novembre, che ci farà riflettere su cosa davvero ci sostiene. Poi abbiamo Saturno e Nettuno retrogrado in Pesci, che ci parlano di sogni, di confini interiori e di verità profonde. E poi abbiamo Plutone in Acquario che continua, il grande Plutone in Acquario continua a scuotere il nostro rapporto tra libertà e cambiamento. Ma
il centro di questa potentissima settimana, ciò che davvero irradia energia e magnetismo è la superluna in Toro del 5 novembre, la luna del cacciatore, che è la più grossa dell'anno, vicinissima alla Terra. È potentissima, è intensissima, è concreta, è spirituale insieme, cioè la sua luce della questa luna piena danza sull'asse Toro-Scorpione. E che ci dice? Ci mette davanti alla domanda che può cambiare la tua vita per sempre. Qual è? Cosa sei pronto a godere? Cosa sei pronto a incarnare e custodire nella tua vita? E cosa invece deve morire per permettere la vera fioritura? Il Toro ci insegna a radicarci, a sentire il corpo, a sentire il piacere, la stabilità, il cibo, il contatto con ciò che ci nutre e ci sostiene. Lo Scorpione ci chiama a trasformarci, a lasciar morire ciò che non serve più, a entrare nel mistero, nella profondità, nella rinascita interiore, a diventare regnanti degli inferi, della nostra anima selvaggia. Questa luna ci invita a sperimentare la bellezza di godere senza attaccamento, amare senza trattenere, custodire senza possesso, cioè proprio godimento puro. In questi giorni, ragazze e miei ragazzi, intensificate il rituale del piacere, la danza del piacere con quest'asse Toro-Scorpione, va bene? E perché sarà proprio un invito a unire corpo e anima questa luna, e noi abbiamo tutti gli strumenti, ci abbiamo messo la danza del piacere, mio fratello ci ha lavorato 10 giorni a quel pezzo, io altrettanto. Quindi, per chi non la conoscesse, il pezzo che c'è all'interno della danza del piacere è stato creato da mio fratello, grandissimo DJ di musica elettronica, produttore di musica elettronica. Quindi l'abbiamo sciamanizzato quel pezzo. Ok, quindi sarà proprio un invito a unire corpo e anima, piacere e trasformazione, materia e mistero. E quindi in questo viaggio stupendo leggeremo i nostri tarocchi come parlando direttamente alla vita, no? Che pulsa dentro ognuno di noi. Ogni carta è uno spirito, è un archetipo e diventerà messaggera, guida, amante, oracolo. Apriremo proprio il sipario della settimana in 3 atti, come abbiamo fatto l'altra volta, aggiungendoci però tutto il cielo di novembre. Faremo la cornice del cammino, il teatro degli eventi e poi il gesto il cerchio dell'amore. Ogni carta, ogni parola sarà un passo verso la consapevolezza, il respiro che ci connette con ciò che è vero e vitale dentro di noi. Ok? Allora, ragazze mie e ragazzi, scegliete uno dei 2 mazzi e partiamo dal primo. Allora, chiedo al mio amante mistico, a tutti gli spiriti dei nostri avi, dei nostri antenati, di realizzare questa creazione per te, affinché tu possa avere gioia, piacere, godimento e libertà. Sabbe satta su chi conto. Prima carta, qual è lo spirito che apre la settimana? Seconda carta, qual è la prova o ostacolo? Terza carta, qual è il dono nascosto che ricevi? Poi andiamo a vedere il teatro degli eventi. L'ambito lavorativo. Mettiamo così, aspetta. Ambito lavorativo. L'ambito familiare, in famiglia. Poi relazioni sociali, amicizie, cosa accade nelle amicizie?
La psiche, quale parte di te emerge in questa settimana? Quale forza interiore emerge? La salute, il corpo come messaggero. E poi la carta delle energie collettive. Aspetta, a questo punto la sposto. Mannaggia, guarda. La carta delle energie collettive. Cos'è che influisce a livello cosmico? Ok. Ok, allora, ragazze mie e ragazzi, facciamo un bel respiro profondo. Cosa accadrà in questa settimana? Allora, andiamo a vedere qual è lo spirito che apre la settimana e ti accompagna, no? Vediamo. È bellissimo. C'è il 2 di coppe, lo spirito che ti accompagna è il 2 di coppe. Cioè, è come l'abbraccio, no? Che arriva all'inizio della settimana e ti dice: ehi, guarda, ci sono delle connessioni profonde per te in arrivo. Può essere una persona, può essere un'amicizia, può essere un incontro che rispecchia con la tua anima, no? Oppure saranno dei momenti in cui te stessa o te stesso ti riconnetti con te, con il tuo cuore, cioè è un'energia dolcissima, sincera, non ha bisogno di grandi parole, è proprio il sentirsi accolti, capiti, visti. Cioè questa settimana se ti apri potresti sentire come se qualcuno, qualcosa ti dicesse: ti vedo chiaramente in tutta la tua interezza. Qua è il cuore che si incontra, da cuore a cuore, non da ego a ego. Cioè, questa è una carta che ti accompagnerà tutta la settimana, nell'avere connessioni autentiche con le altre persone. È bellissima questa carta. E vediamo qual è la prova all'ostacolo. Ci picchia, devi saper usare il tuo potere di creatore, di creatrice, il mago. Allora, il mago ti dice che tu hai tutti gli strumenti dentro di te per manifestare qualunque cosa. Siccome sta ostacolo, ti dice che serve attenzione, cioè usare il potere senza chiarezza potrebbe creare confusione o illusioni. Volere e potere, cioè devi sapere proprio cosa vuoi veramente, cosa vuole il tuo cuore veramente. Altrimenti crea confusione o illusioni, cioè è il momento di chiederti, in questa settimana, dove voglio davvero mettere le mie energie? Cioè magari scrivitelo sul quadernino. Dove voglio mettere le mie energie? Cioè cosa voglio creare con il cuore e la mente allineati? Cuore e mente allineati, cosa voglio creare veramente? Perché il mago ti spinge a riflettere, a fare un passo indietro in questi giorni, a guardare le tue risorse e capire come usarle. Cioè è una prova di discernimento e di responsabilità, ma anche un invito a sentirti potente senza disperderti in delle cose che sono illusioni magari. È tutta un'illusione, partiamo dal suo presupposto, anche quello che manifesti, cioè anche io sono un'illusione, lo sappiamo. Però la domanda che ti devi fare è questa: dove voglio davvero mettere le mie energie? Cosa voglio creare con il cuore e la mente allineati? Ok? Andiamo a vedere qual è il dono una volta superata la prova. Chiarezza mentale, senza dubbi. Quando superi il mago, ecco il cavaliere di spade, energia, movimento, chiarezza, cioè questo è proprio il vento che spazza via i dubbi. Ti vedo prendere decisioni rapide, azioni precise, proprio incarnando perfettamente l'istinto risvegliato. So quello che voglio, questo, ok? Senza tergiversare. E questo dono ti permette di tagliare ciò che non serve e andare avanti con tanta determinazione, con tanta lucidità. Cioè, questo è il cuore che guida la mente, va bene? Sì. E quando senti questo spirito di questa carta dentro di te, sai che nulla ti può fermare se mantieni il coraggio e la chiarezza. Va bene? Ok, andiamo a vedere adesso il teatro degli eventi, no? Andiamo a vedere nel lavoro cosa accade. E qua abbiamo un 6 di spade. Il lavoro indica che c'è transizione.
potrebbe essere un progetto che cambia direzione, oppure potrebbe essere un modo di lavorare che si trasforma, o semplicemente un passaggio da qualcosa di pesante a qualcosa di più leggero. Non tutto è ancora chiaro, però senti che la corrente ti sta portando dove devi essere. Allora, il suggerimento dello spirito di questa carta è: lascia andare ciò che ti rallenta, anche solo mentalmente, che può essere un freno mentale, una paura, un dubbio. Lascia andare ciò che ti rallenta e fidati del movimento. Cioè, è come navigare verso acque più tranquille. Sai quando c'è magari, quando nuoti nel mare, no? Ci sono le onde e ti portano da una parte, ma tu vuoi andare dall'altra. Ok, il morto a galla, va bene? Lascia che la corrente ti guidi, perché la corrente che ti guida è la sapienza divina. Ok. Andiamo a vedere in famiglia o nelle relazioni più vicine cosa accade. Ah, ci picchia, qua c'è una bella prova, c'è un 3 di spade. Allora, in famiglia potrebbero emergere delle ferite o dei malintesi o delle delusioni. Però questo non è per spaventarti, cioè è per invitarti a guardare ciò che fa male senza giudizio. Cioè, che cos'è che ti può colpire in famiglia? Qualcosa in famiglia accade, o una ferita, un malinteso, delusione, qualcosa che emerge. Perché lo spirito di questa carta è in questa posizione? Per farti sperimentare una determinata emozione di questa natura e non giudicarla, ma viverla senza giudizio, come una forza, come una pura forza. Cos'è dolce tristezza, dolce malinconia, la dea della delusione? Cos'è? Ok, permettiti di stare nell'attimo presente anche per una frazione di secondo senza giudicare quella forza, quell'energia che stai vivendo. Cioè lascia che qualsiasi tipo di dolore emerga e permetti a te stesso o a te stesso di trasformarlo con la semplice presenza. Ho fede in te, ho fede in te, ho fede in te. Perché questa carta è un invito a curare le piccole fratture del cuore, cioè a creare apertura dove prima c'era chiusura. Cioè, semplicemente riconoscendo il dolore che è già guarigione. Quando c'è dolore si sta già guarendo, mi spiego? Ok. Vediamo nelle relazioni sociali, nelle amicizie. Caspita, c'è un 10 di denari. Questo è il Sangha, la famiglia di meditazione, il nostro Sangha, la nostra famiglia di Taromantic, che si unisce agli altri Sangha dell'arcobaleno, il drago fiammeggiante, dello yoga sciamanico. Bellissima questa carta, il 10 denari, sulla famiglia e la comunità. Questo è un grande regalo. Parla di stabilità, sicurezza e radici profonde nella comunità in cui vivi o di cui fai parte a livello animico, ma soprattutto sulla parte materiale, cioè le persone intorno a te che avrai in questa settimana sono persone affidabili e persone sincere e tu potrai contare su di loro. Questa settimana potresti sentire il desiderio di dare qualcosa a chi ti è vicino, potrebbe essere un regalo, potrebbe essere un atto gentile, un atto d'amore, un tuo servizio, cioè a condividere la tua saggezza, a condividere le tue risorse, a creare legami duraturi. Questa è una carta che parla di appartenenza, di sentirsi parte di qualcosa di più grande, ragazze e miei ragazzi. Questa è la nostra famiglia straordinaria che si lega a tutte le famiglie del mondo animiche. Te l'ho detto che novembre è un mese, il mese dei mistici, dei poeti, delle persone veramente spirituali che si incarnano nella materia, degli artisti, degli sciamani, ok? Ok, vediamo adesso la tua psiche come sta. Vediamo. Qua abbiamo un 4 di denari. Guarda, la tua anima questa settimana ti mostrerà dove sei troppo rigida o dove sei troppo trattenuto. Perché il 4 di denari ti invita a osservare dove trattieni per paura di perdere. Dove il controllo ti sembra sicurezza, mi spiego? Il controllo non è sicurezza. La vita è magia, la vita è caos creativo.
Questa carta ti dice lascia andare un po' di rigidità, va bene? Lasciare andare un po' di rigidità non significa perdere, ma significa fare spazio a nuove energie. La mente e il cuore trovano respiro e tu puoi permetterti di sentire leggerezza anche nelle piccole cose. Lascia andare un po' di controllo, va bene? Leggerezza nelle piccole cose. Ok. Vediamo la salute. E qua abbiamo una bella forza. Ti vedo forte, ti vedo fortissima o fortissimo. La forza parla del coraggio di affrontare le paure, attaccamenti e resistenze, proprio come ci insegna la psicologia immaginale e lo yoga sciamanico, cioè è la forza dell'eroe, come Perseo, no? Che vi dico sempre che scende negli inferi di Ade, in questo caso, per affrontare Medusa e liberare la madre. Cioè è il coraggio tu sentirai nel tuo corpo il coraggio che ti spinge a perseguire il tuo ideale, la tua missione. Il coraggio è amore. E quindi questa settimana ti dice il tuo corpo, lo sentirai nel corpo, che potrai affrontare tutto ciò che ti limita, puoi trasformare la paura in energia, puoi vivere con coraggio e dolcezza insieme. Cioè, questa è l'energia che ti guida a muoverti con amore, equilibrio e saggezza. Potrai affrontare tutto questa settimana. Hai una grande energia psicofisica vitale. Bellissimo, Bellissimo. Questo è tutto il lavoro che state facendo, Pratica 21 giorni, disciplina, perseveranza, amore. Ok. Anche il coraggio di fare delle posizioni, no? Quando tu fai delle posizioni e piano piano, con tutti i rituali sciamanici che facciamo, riesci a liberarti, cioè si sciolgono determinate posture, le fai più sciolte, si stanno sciogliendo contratture animiche, si stanno aprendo i chakra. Questo è il coraggio di andarci a fondo, di stare lì nella posizione, di ripetere il mantra, di fare la pratica immaginale, no? È bellissimo. Quali sono adesso? Andiamo a vedere le energie collettive. Bellissimo, l'asso di coppe. A livello collettivo l'asso di coppe porta apertura emotiva, ispirazione, connessione, cioè c'è proprio un'onda di empatia intorno a te, che ti inviterà proprio a lasciarti toccare dal cuore, a ricevere amore, a dare amore, a sentire nuove emozioni, nuove intuizioni. Cioè questa carta ci ricorda che la vita è fatta di apertura e ricezione, non solo di azione. Cioè accogli ciò che arriva dall'esterno con gratitudine e gioia, perché arriveranno intuizioni, amore. Cioè è bellissima questa predisposizione. È una settimana di grande potere, di grandissimo potere questa. Sì. Cioè è un viaggio tra cuore, mente, corpo e anima, perché quel due di coppe lì mi dice che ci sono delle connessioni profondissime che si attivano in questa settimana o si riconoscono. La prova del mago che vai ad affrontare apre la strada poi al cavaliere di spade che ti porta chiarezza, azione, no? Qua vedo che nel lavoro c'è una certa transizione, ti puoi anche spostare per lavoro. La famiglia richiede un occhio di riguardo, le connessioni vicine, una guarigione, le amicizie sono saldissime. E la psiche ti invita a lasciare andare rigidità e controllo, mentre il corpo ti parla attraverso quel coraggio di superare limiti e paure con grande amore. E la superluna in toro illuminerà tutto il percorso, cioè ti invita a radicarti, a godere del corpo, a lasciar morire ciò che non serve e aprirti alla trasformazione profonda. Tutti i transiti planetari che ci sono ti ricordano di agire con consapevolezza, armonizzare desiderio, azione, mente e cuore, e le energie collettive con l'asso di coppia apriranno proprio il cuore a nuove emozioni e connessioni. Cioè, in sintesi, è una settimana di coraggio, di trasformazione, di chiarezza, di apertura del cuore, desiderio, metamorfosi. Ti dice ascolta te stesso, affronta le paure con le pratiche, lascia andare ciò che ti limita e apriti al nuovo con fiducia e cuore aperto, perché avrai delle benedizioni straordinarie in questa settimana. Bellissimo veramente, bellissimo veramente. Sì.
Wow. Allora, vediamo un po' di metterci gli oracoli, poi andiamo a vedere l'amore. Bellissima questa carta, raccogli i frutti di ciò che hai seminato. La porta d'estate è il grano maturo, al di là dell'indice cronologico, no? Il grano maturo. Quindi è anche la carta del superamento degli esami per alcuni di voi, o di esami o di qualcosa che dovete fare. Il grano è maturo per raccogliere i frutti del tuo lavoro. Questa settimana raccoglierai i frutti del tuo lavoro, ok? Il lavoro interiore che si manifesta nella materia, va bene? Bellissimo. D'altronde c'è il mago, ti dice il potere ce l'hai, mi raccomando che il potere tuo è forte. Siccome sta alla sfida, direziona il tuo potere facendoti la domanda cosa voglio veramente? Come posso utilizzare la mia energia, la mia volontà con mente e cuore allineati? Boom, arriva la chiarezza. Ok, vediamo ancora con questi. Jolly, la situazione è confusa, prendi un'altra carta. Molte di voi non ci credono a quello che vi ho detto. Un po', o comunque sia c'è un po' di confusione. Chiariscici questa confusione. Domani, la risposta è nel futuro, procedi con fiducia. Allora, non abbiate fretta. Anche quando le ragazze che fanno yoga sciamanico nei rituali privati con me, no? Ma ve lo dico sempre a tutti. Quando fate le pratiche, non aspettate di vedere i risultati di quello che state chiedendo il minuto dopo, perché la materia, cioè la parte visibile della realtà è più densa, è sempre spirito, soltanto che è una vibrazione più densa. Quindi già che fate la pratica si aprono i canali, l'energia si inizia a muovere. Siccome questa realtà c'è un tempo, c'è il tempo è quello che ci viene dato per fare l'esperienza, no? Che poi il tempo per l'anima non esiste, ma per il corpo e l'ego sì. Quindi date il tempo lineare necessario per la realizzazione dei vostri obiettivi, focalizzandovi soltanto sul piacere del momento presente di quello che state facendo. Chi sta facendo i rituali privati con me sapete come agire, ovviamente abbiamo fatto il rituale con gli spiriti, il patto con gli spiriti e non c'è più cioè, non c'è proprio da menzionare più l'obiettivo perché lo stanno realizzando gli spiriti. Ma per tutti noi, tutti voi, quando fate i rituali lasciate che siano gli spiriti a realizzare i vostri obiettivi. Voi concentratevi soltanto sul momento presente, il piacere di godere di quello che state facendo e basta. Va bene? Quindi questa è la carta per chi sta un po' confuso, che vuole vedere tutto e subito. Quindi magari molti di voi stavano in questa situazione qui. Andiamo a mettere altre carte, gli oracoli. Un'esperienza significativa trasforma un ostacolo in opportunità e volgi la situazione a tuo favore. Allora, questo credo che si riferisca all'ostacolo del mago, del 4 i denari e il 3 i denari. Qua ci sono delle circostanze che puoi vivere con un po' di tensione in questa settimana, ma la trasporterai a tuo favore la situazione. Come vi dico sempre, il karma non è dato dagli eventi che succedono. No, no. Il karma non sono gli eventi che ti capitano. Il karma ha piuttosto a che fare con la modalità con la quale ti approcci a quello che ti accade. Si dice che hai un karma più pesante quando ti approcci a quello che ti accade con vittimismo. È successo a me, mi è successo di nuovo, non farò mai quello, ok. Si dice che è un karma più leggero quando ti approcci agli eventi con ma oh meraviglia, qualsiasi eventi siano. Che non significa che bello, mi hanno tamponato, sono felice. Non è quello è esaltazione, stupidità. Cioè, ma oh meraviglia, essere nell'entusiasmo significa essere col dio dell'evento, col dio del tamponamento. Ho preso spunto dal tamponamento perché ne ho fatti tanti. Entrare nell'ente os in greco significa entusiasmo, essere nel dio dell'evento che te l'ha mandato. Quindi quando dici ma oh meraviglia significa sì, sono con te, lo dice al dio. Ok? Sì, sono con te. Cosa succede? Che
il risultato di quell'evento che poteva essere nefasto cambia. Come vi ho raccontato una volta, quando feci il tamponamento, dice, ma oh meraviglia, e ero in torto io, come spesso succede, ero in torto io perché guarda, sono, sai, dominata da Ares, molto passionale, anche collerica a volte, e tamponai e ma oh meraviglia, grazie, ma oh meraviglia, quello è sceso, mi ha chiesto scusa. Ma avevo torto io. Cioè, vi spiego, cambia il risultato dell'evento. Questo è l'esempio più lampante che vi posso fare. Ok, questo è il senso di questa carta, va bene? Mettiamo un'altra carta. Mettiamoci una carta del drago immaginale, che non vi leggerò tutta, voglio soltanto avere la carta del drago immaginale. Nei segni zodiacali, ragazze e miei ragazzi, che abbiamo pubblicato per novembre, c'è il rituale per voi per ogni segno. Ok, mi raccomando, guardate segno zodiacale e ascendente vostro. Se non sapete l'ascendente non importa, basta il segno. Cosa ci dice? I nomadi. Allora, i nomadi, ti leggo soltanto il responso del drago di questa carta, se trovo il libro. I nomadi è un po' come il sei di spade, i tuoi avi nomadi che ti chiedono adattamento. Aspetta che prendo il libro. Che ti chiedono adattamento. Hai il potere dei tuoi avi nomadi. Allora, numero 42. Ti leggo soltanto un trafiletto, non tutta la carta. 42. Ecco qua, il responso del drago. Non lo vuoi abbastanza, guarda qua c'è il mago, volere e potere, come diceva mia nonna. Non lo vuoi abbastanza, qualsiasi sia l'argomento riguardo al quale hai interrogato la lingua del drago immaginale, la risposta è: lo puoi ottenere, ma devi volerlo di più, devi cercare di più, devi andare più in profondità, devi intensificare consapevolezza e volontà, cuore e mente, quello che ti ho detto prima. Guarda nel passato, alle tue spalle ci sono antenati che hanno raggiunto grandi risultati perché lo hanno voluto, evocali, evoca i tuoi avi nomadi che hanno raggiunto tutto ciò che hanno voluto veramente, perché erano spinti dal coraggio di superare le proprie paure e attaccamenti relativi a quello che volevano. Questi avi si presentano a te nelle sembianze di uccelli, sii consapevole della loro presenza. Allora, se vedete degli uccelli in questa settimana o avete a che fare con, non lo so, gli uccelli, allora, no, te la devo dire questa cosa, dai. Fate questo rituale, ragazze e miei ragazzi, dai, questa settimana, perché è piccolissimo, perché è importante, perché ho visto su tre di spade, il mago al blocco e la cosa, se mi fate questa cosa, voi siete invincibili in questa settimana. Allora, quando guardate gli uccelli in questa settimana, è possibile che vedrete degli stormi, va bene? Dovete dire, portami lontano e profondamente nell'anima. Portami lontano e profondamente nell'anima. Va bene? Portami lontano e profondamente nell'anima. In questo modo tu avrai la forza dei tuoi avi nomadi. Va bene? Così riequilibriamo queste energie qua, d'accordo? Ok, ragazze mie e ragazzi, detto questo, adesso passiamo a vedere cosa accadrà nell'amore per te. Allora, sia che tu abbia una persona o che non ci sia nessuno, andiamo a vedere nell'amore cosa accadrà in questa settimana, dal 3 al 9. E lo facciamo secondo la lettura a croce, avevo pensato di farlo in un altro modo, ma mi sta ispirando così. Ricordatevi, ragazze mie, di guardare sempre il vostro segno zodiacale che è uscito per il mese corrente, ok? Dove facciamo la lettura proprio specifica per te. Allora, vediamo una carta guida, prima di prendere gli altri. Carta guida per te in questa settimana. Amore. E qua abbiamo una persona, un re di bastoni. Abbiamo un'energia di fuoco qua, una persona che agisce nei tuoi confronti. Lo attribuisco all'altro fuori da te questa carta qui, una persona che prende posizioni, fa azioni, una persona coraggiosa nei tuoi confronti, qualcuno che ha il coraggio di fare qualcosa verso di te con grande impeto anche. 8 di spade, probabilmente c'era un blocco qui. Vediamo una persona che agisce nei tuoi confronti. È una persona che agisce. Vediamo cosa mi dicono nel dettaglio le carte. Probabilmente c'era un blocco,
Non lo so, vediamo un po'. Cosa accade nell'amore per te in questi giorni? Facciamo un taglio. Il mago re di spade, di nuovo delle figure di posizione. Qua c'è la manifestazione di un nuovo inizio in amore. Manifestazione, re di spade, una persona che parla chiaro, che lotta per quello in cui crede. La manifestazione di una persona risoluta in amore, un nuovo inizio in amore. Vediamo un po'. Energia attuale, energia negativa, energia positiva, energia passata, energia futura, energia passata, energia futura e conclusione di energia futura. Allora, sotto al mazzo abbiamo il re di spade, 7 denari, 10 denari, cavaliere di spade. Guarda, io qua vedo che si raccolgono i frutti di ciò che si è seminato, sia interiormente che esteriormente. Qua arriva una persona risoluta, che ti ha pensato molto, ti pensa molto, o una persona che sa il fatto suo, sa quello che vuole. Io non lo so che se tu sei singolo, sei già in coppia, o hai qualcuno nella mente, qualcuno che magari aspettava, magari degli impegni pregressi, casa, lavoro, famiglia, oppure sei tu, questa è la tua energia, che eri molto concentrato sulla tua stabilità personale, casa, impegni e quant'altro, ok? Vediamo un po' cosa mi raccontano nella nostra stesa. Allora, energia attuale, 7 di coppe. Energia attuale, il 7 di coppe mi dice che potresti avere un po' di confusione nell'ambito emozionale, che tempo di scelta, o hai delle opzioni, o ci potrebbe essere un po' di confusione emozionale, voglio fare questo, voglio fare quest'altro, è tempo di discernere un po' l'energia, no? Un po' di confusione su cosa fare, o con questa persona o con più persone, o con più cose che ti motivano a livello emozionale, discernere un po'. Vediamo al positivo cosa arriva per te in amore. Wow! 2 di coppe, te l'ho detto già con questo che si è presentato col bastone qua. Al positivo vedo una connessione bellissima d'amore. 2 di coppe. C'è l'amore per te in questi giorni. Connessione autentica, dove ognuno, al di là della confusione, si riconosce nell'altro. Ti vedo innamorata, o innamorato? Cioè, condividere del tempo di qualità insieme dove ognuno ci si riconosce, capito? Bellissimo. Qual è il blocco? La regina di spade, potresti essere tu o una terza persona, oppure la tua... O potresti essere tu che puoi mettere dei limiti, o c'era freddezza, o c'era del risentimento con qualcuno, o c'è un po' di freddezza da parte tua nel darti e nell'aprirti. Oppure una terza persona, che può anche una madre, una collega, una cugina, una sorella, un'energia femminile che può stare al blocco, che infastidisce un po', o che, come diremmo nello yoga sciamanico, che è un ostacolo che ti rafforza. Oppure sei tu che hai un po' di remore, no? Ad aprirti, non hai ancora le idee chiare, stai un po' sulla difensiva. Vediamo cosa è successo nel passato. L'imperatrice è il 9 di spade. Hai deciso che non vuoi niente di meno di quello che meriti. Nel passato vedo che ci possono essere state delle preoccupazioni riguardanti a quello che tu meriti, ok? Preoccupazioni, cioè che cosa merito io veramente? Che cosa voglio io veramente? O preoccupazioni riguardanti la tua stabilità personale o la tua prosperità. Vedo che hai attratto persone qua, o hai attratto circostanze di, come dire, siccome ti vedo molto magnetica, molto magnetico qua, è come se avessi mandato anche qualcuno in tilt qua. Adesso può essere un po' confusa, non voglio, o confuso, non voglio niente di meno di quello che mi spetta per diritto divino. Vediamo che succede qua, quindi i prossimi giorni. La luna, vedi un po' di confusione, confusione. Ah, papessa, qua ci sono altre persone secondo me. 5 di bastoni, ci sono altre persone. Guarda quante carte di dualità, quante figure, l'imperatrice, la regina di spade, la papessa, 5 di bastoni, la luna. Che cosa viene dopo il 5 di bastoni? Wow, il paggio di coppe. Io non lo so che succede, certo che c'è una risoluzione di dualità. Allora, è possibile che ci sia un confronto-scontro, ma
io ti dico che l'amore è a tuo favore. Non so se stai con una persona o ti piace una persona o qualcuno ha altre opzioni, però qual è il senso di questa stesa? Che l'amore è dalla tua parte, la persona che ti interessa o la persona è verso di te. C'è un amore autentico da parte di questa persona nei tuoi confronti e dei possibili litigi. Viene fuori che c'è qualcun altro qua, o viene fuori dei segreti, vengono fuori delle cose nascoste, si scopre qualcosa che può essere non necessariamente una terza persona o l'intorno di questa persona che può creare un po' di problemi. Fatto sta che qua c'è un fare pace, un paggio di coppia, una persona che si propone a te e ti apre il suo cuore con dolcezza, con reverenza, con poesia. Sì, c'è un bel po' di gente qua. Però già il Re di Bastoni mi diceva che è una persona risoluta che prende in mano la situazione e si fa avanti con coraggio e risolutezza. Vediamo i mini tarocchi cosa mi raccontano. Sì, può essere che ci si confronta su una persona che sta al blocco e ci si dice la verità. L'amore dalla tua parte, chiunque sia, qua c'è amore corrisposto, ok? Vediamo il 7 di coppe. O qualcuno che litiga per te perché ti vedo magnetica o magnetico qua, con altre persone, c'è competizione, vedo. Qualcuno che non ti dice che è geloso. Possibile questo. Vediamo un po' il 7 di coppe, energia attuale. Sette di coppe, energia attuale. La giustizia. Vedo che tu vuoi giustizia, vuoi che le cose siano giuste, vuoi che le cose siano equilibrate, non vuoi meno di quello che tu meriti. E quindi come devo fare a prendere la giusta decisione? Come devo fare a mettere giustizia? La giustizia divina ti interviene nel mettere chiarezza laddove tu vuoi portare chiarezza. Fare la decisione giusta, fare la scelta giusta con una persona, con più persone. C'è la giustizia, si chiariscono i dubbi, va fatta giustizia, si fa giustizia. Due di coppe a tuo favore. Due di coppe a tuo favore. Cinque di coppe, qualcuno ti chiede anche scusa comunque. C'è qualcuno che arriva da te con pentimento per alcuni di voi, con pentimento. 5 di coppe al positivo, qualcuno che chiede perdono, cerca di non focalizzarsi più su ciò che è andato perso, ma di focalizzarsi su ciò che rimane, no? Sì. Il paggio di coppe, vedi qualcuno chiede scusa qua, o comunque si avvicina a te in modo amorevole. Regia di spade al blocco. Due di spade, effettivamente qua non sai che decisione prendere rispetto a quello che emozionalmente ti sta coinvolgendo, ti coinvolgerà in questa settimana. Che decisione prendere rispetto a una persona o più persone? Vediamo, 9 di spade nel passato, 8 di bastoni, ci sono state delle o mancanza di comunicazione che ha creato delle tensioni oppure delle comunicazioni che hanno creato delle ansie. L'imperatrice, la regina di coppe, io qua ti vedo molto magnetica o magnetico. Hai messo i bastoni tra le ruote alla mente di qualcuno, meno male. Vediamo questa la luna. La luna. 9 di spade. Qua ci sono delle preoccupazioni riguardanti a ciò che è nascosto, ciò che viene nascosto. O dei turbamenti interiori. Vediamo la papessa, o rispetto a una persona che sta in mezzo, che è una persona influente, può essere una madre, può essere non lo so. Vediamo la papessa, l'asso di bastoni, qua vedo nuovi inizi però, 5 di bastoni, 9 di coppe. Qua ci saranno, non tutti avete triangolazioni, quindi io ho terze persone. Qua ci saranno delle discussioni riguardanti
una persona un po' più egoista o un po' più troppo concentrata su di sé. Quindi anche sistemare questioni di questo tipo, chiedere scusa, anche sistemare questioni di questo tipo. Oppure una persona che è molto gelosa di te e sta in competizione con qualcun altro. Vediamo il paggio di coppe. E il giudizio. Qua c'è il ritorno di qualcuno al chiedere scusa. Rispetto a tutta questa dinamica qua. Vediamo un po'. L'ultima carta. È il carro, avanzamento in amore, qualcuno si sposta verso di te. Guarda, ragazze mie, ragazzi, io vedo chiaramente questa una situazione che viene sistemata per delle cose che sono in squilibrio. C'è questa opportunità di vivere un amore condiviso, però anche di sistemare delle questioni riguardanti tristezza, abbandono, gelosie. Qua qualcuno è geloso di qualcun altro o saltano fuori delle cose nascoste che riguardano o riguardano un'altra persona oppure riguardano l'incapacità di mettersi d'accordo perché uno è un po' più concentrato su di sé e l'altro è predisposto invece a darsi. Tu non vuoi niente di meno di quello che meriti, quindi è come se mantenessi le tue posizioni e sarà l'altra persona a fare tutto, va bene? E qua c'è assolutamente una risorgere dell'amore, un nuovo inizio, mi spiego? Sì. Aspetta, fatemi mettere due bollini qua. Mi spiego? Vediamo un po' cosa ti dirà questa persona. Con i miei oracoli lui-lei, che non lasciano spazio al dubbio, se mai ce ne fossero. Siccome è un po' affollata qua la stesa. Ecco perché vi dico di guardare il vostro segno zodiacale ascendente, ragazze mie, ok? Del mese di novembre. Cosa ti dirà questa persona? Ora baciami stupida. Ah, allora è del tipo che con un bacio voglio risolvere le cose. E anche che prende. Si vede che è una persona che ha molto coraggio qua, cioè una persona anche un po' suscettibile e irritabile, al tempo stesso anche molto focosa. Ok? Ora baciami stupida. Poi, cioè non pensare che nascondo qualcosa, non pensare, io ti garantisco l'amore dalla tua parte qua. Cos'altro? Ho sempre avuto paura dell'amore, poi sei arrivata tu e mi hai sorriso. Sono spacciato, mi sono innamorato. Sì, è una persona che non riesce a comprendere perché si è innamorato. Ma glielo spieghiamo noi se ci seguisse. Insomma, ha sempre avuto paura dell'amore, ma te l'ho detto qua. Cioè, no, non te l'ho detto. Cioè, è una persona che comunque ha paura dei sentimenti, no? Però è come se il tuo sorriso gli avesse acceso qualcosa e si è innamorato o si innamora. Cos'altro? Ti sogno ogni notte, è una persona che non sta nella pelle, ti sogna ogni notte, perché hai una grande influenza, un grande ascendente su questa persona qui. Stai con la papessa, anche se sei uomo, con l'asso di bastoni, la tua energia psichica, il tuo mistero, il tuo magnetismo è dirompente per questa persona. Sì. Voglio vedere una cosa, una curiosità. Qual è la tua energia rispetto a questa persona? Ah, tu stai con la spada puntata. La tua energia è il cavaliere di spade. La tua energia è molto forte rispetto a questa persona, cioè non vuoi, come ti ho detto prima quando ho visto l'imperatrice, non vuoi meno di quello che ti meriti, che ti spetta per diritto divino e quindi puoi essere anche un po' arrabbiata con questa persona, un po' arrabbiato o un po' tesa, un po' teso. Vedo che dici parole che tagliano, dici la tua verità, ha un'energia un po' di tensione nei confronti di questa persona. Qua c'è il matto. Io non lo so se la conosci già, io credo che alcuni di voi la conoscono già questa persona, perché è come se tu volessi godere della tua vita, non vuoi, secondo me molti di voi non vogliono impegni grossi, va bene? Qua c'è il matto. Non vogliono proprio impegni grossi, il tre di bastoni, sì, il cavaliere di denari, alcuni di voi è un rientro di una persona che già conosci, che è molto tesa, perché magari puoi avere altre persone intorno,
e quindi tu ribadisci le tue idee, cioè sei tu che hai la spada, la parte del manico, insomma, della spada, mi spiego? Però alla fine, siccome questa è una carta di entrambi con il carro, io qua vedo che c'è un avanzamento in amore, cioè si prende questa decisione, però non senza dire quello che pensi, mi spiego? Anche se non la conosci o la conosci da poco, è come se questa persona, tu agitassi in questa persona delle emozioni molto forti, di gelosia, di tensione, ok? Agitassi questa cosa, però alla fine che succede? Che alla fine ti dai a questo corteggiamento, vedo qua. Sì. Vediamo quali sono le intenzioni di questa persona nei tuoi confronti. 10 di spade sono le intenzioni, mettersi alle spalle una chiusura difficile e le azioni che farà nei tuoi confronti a cosa sono conformi. L'8 di coppe, sì, con grande tristezza abbandonerà una zona conosciuta per darsi al nuovo. Ok, non so se qua ci sono da lasciare delle situazioni molto difficili, però questa persona si trova in un momento di grande trasformazione interiore. Cos'altro? 4 i denari, probabilmente questa persona non si apre tanto, forse tu gli rivendichi il fatto che non si apre o non si dà o ha un po' di avarizia emotiva, però è come se si apre poi questa persona. Per alcuni di voi è una persona nuova che scegliete una persona nuova, però avete questi due pretendenti, uno il vecchio e uno il nuovo. Io qua vedo, siccome questa è la carta di entrambe le energie, che alla fine ti muovi verso questa situazione dolce, gentile, l'amore risorge per te, probabilmente chiudete con una relazione o emozione precedente, va bene? Fammi vedere ancora su questo paggio di coppe le azioni nei tuoi confronti, riprendiamo queste, le azioni nei tuoi confronti del paggio di coppe e il cavaliere di bastoni, un'energia fresca, movimento, romanticismo, leggerezza, passione, sì, il mondo, vedi, chiusura di un ciclo e apertura di un altro. Per molti di voi è una relazione nuova che chiudete con una persona vecchia, ossia se non è la persona vecchia in sé, è l'energia della persona vecchia che ti metteva un po' in difesa. Mi spiego? Ok. Vediamo cosa ti dicono queste altre. Amore per te, immaginare, pace. Allora, il bivio è una scelta da fare, una scelta che può costare a qualcuno. Cosa viene dopo il bivio? La scelta che ti trovi a fare a livello sentimentale e relazionale in questi giorni ha a che fare con il karma. Quindi, come scegli di approcciare a questa situazione? Perché il karma è dato non tanto dall'evento che capita, ma piuttosto da come ti approcci a ciò che ti accade. L'altra persona è sempre uno specchio, un riflesso della tua interiorità, di una tua ombra, ok? Quando ti dai con gratitudine, o meraviglia e poi decidi comunque di cambiare strada, è perfetto anche così, ok? Cosa viene ancora? E poi c'è un aiuto, sì, c'è una risalita qui, c'è assolutamente una risalita. E fuori qua a dire il vero, cadono le maschere. Si risolve qualcosa di importante perché il giudizio è sentire la chiamata dell'anima e procedere verso quella chiamata dell'anima, va bene? Quindi ragazze mie, ragazzi, è una settimana bella potente, intensa, proficua per apprendimenti spirituali da poi portare nella materia. Quindi, detto questo, ragazze mie ragazzi, io concludo qua. Ti faccio un grandissimo in bocca al lupo, ti abbraccio forte forte, mi raccomando guardate il vostro segno zodiacale per il mese di novembre e passo l'altra variante, se mi segui anche lì, altrimenti ci vediamo presto e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua! Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi che hanno scelto il secondo mazzo o anche il secondo mazzo, andiamo a vedere come sarà questa settimana per te. Allora, chiedo al mio amante mistico, agli spiriti che ci accompagnano, dei nostri avi e dei nostri antenati, di realizzare questa creazione per te, affinché tu possa avere libertà, bellezza, consapevolezza e prosperità. Allora, partiamo con la prima carta sulla cornice della settimana. Qual è lo spirito che apre la tua settimana?
Qual è la prova, l'ostacolo in questa settimana da superare? Qual è il dono che ricevi superata la prova? Aspettate un po' più in qua. Poi ci mettiamo un sipario, un divisorio. Andiamo a vedere sul teatro degli eventi, ambito lavorativo. Come si muovono le energie in quest'ambito lavorativo? Poi, ambito familiare, dinamiche più vicine, più domestiche, ambito familiare. Poi, guarda, le metto proprio qua, metto questi qua. Ok, si vede ragazze? Così? Ok. Poi, l'ambito delle amicizie o comunità. Poi, la parte inconscia che emergerà di te, la tua psiche, gli archetipi interiori, qual è la forza che emergerà in te? La salute, il corpo come messaggero. E quali sono le energie collettive, cioè ciò che influisce a livello cosmico. Mettiamo qua. Allora, ragazze mie e ragazzi, facciamo un bel respiro. Cosa succede in questa settimana? Ok, allora spostiamo l'agenda. Allora, vediamo lo spirito che apre la tua settimana qual è. Ah, c'è il diavolone! C'è il diavolone, lo spirito che apre la settimana, è molto chiaro. Ok, questa è la settimana in cui devi riconoscere dove stanno le tue paure, dove stanno i tuoi attaccamenti e affidarti a quelle emozioni lì. Quindi, allora, il diavolo ti mostra le catene interiori che hai, non sono reali, sono solo interiori, sono quelle che noi costruiamo ogni giorno con le nostre paure, con i pensieri limitanti, con i pensieri intrusivi, con i sensi di colpa, i desideri repressi o esagerati. Cioè, in questa settimana abbiamo la superluna che mette proprio in luce ciò che ti tiene legato o che ti tenta. Cioè, questa carta ti invita a chiederti questo in questi giorni: dove sto cedendo il mio potere? A quale paura sto cedendo il mio potere? Che magari si riflette con un evento esterno, con una persona a cui stai affidando il potere, la tua gioia, la tua felicità o la tua tristezza. Cioè, dove c'è questa cosa qua? Dove sto cedendo potere? A chi o a cosa lo sto consegnando il mio potere? Questa è una carta potentissima in questa luna piena. Ti ho detto che novembre è il mese proprio degli sciamani, dei mistici, dei creatori. Quindi è fondamentale che ci sia questa carta qui come inizio stesa, mi spiego? Perché è dall'oscurità, dalla nostra anima nera che noi attingiamo i nostri più grandi talenti. Quindi è la tua energia sessuale, è la tua energia che è energia creativa, è energia vitale, che chiede di essere liberata, che chiede di essere canalizzata in modo consapevole. Quindi potrebbe esserci anche una persona o una situazione che ti affascina, ma ti risucchia un po'. Quindi attenta a non farti incatenare dalle tue stesse paure. Il diavolo non ti giudica, ti risveglia. È chiaro? Vediamo quale sarà la prova o l'ostacolo. Eccolo qua, un cavaliere di coppe. L'ostacolo è emotivo. Allora, il cavaliere di coppe è romantico, idealista, a volte però sfugge quando l'emozione si fa troppo intensa, no? Quindi possiamo già vedere degli attaccamenti qua. Ok, da elaborare. Quindi la prova della settimana è imparare a restare nel sentimento senza perderti. Forse ti sentirai attratta o attratto da qualcuno che hai idealizzato o da qualcosa che hai idealizzato. La sfida però è vedere se dietro l'incanto, dietro l'idealizzazione c'è una verità o è solo proiezione. Ecco, la superluna amplificherà il tuo cuore,
però anche le illusioni. Quindi la prova è non scappare dal sentire, ma nemmeno rimanici vittima, insomma, mi spiego? Allora, diavolo cavaliere di coppe, cioè è proprio la sfida emozionale. Sento un'emozione, non scappo, perché il cavaliere di coppe scappa ogni tanto quando la cosa si fa troppo densa, no? Ok, non scappo, mi alleo con le emozioni, rituale erotico della Kundalini, mi alleo alle emozioni, va bene? Affinché l'amore diventi presenza e non dipendenza da qualcuno o da qualcosa. Ok. E vediamo a questo punto qual è il dono che ne consegue superata questa prova. Non avevo dubbi che usciva la regina di bastoni, la sciamana, la strega del fuoco, la donna magnetica, anche se sei uomo, è la tua energia creativa femminile, quella che proprio crea. Quindi, superata la prova del cuore, arriva la regina di bastoni che sei proprio tu, nella tua piena forza, nel tuo carisma naturale. Questo è il ritorno alla fiducia, alla fede in te stessa o in te stesso, del piacere di essere te stessa. Quindi qual è il dono che consegue in questa settimana? Riappropriazione del tuo potere personale, ma stavolta non come controllo o come seduzione, ma come presenza ispirante che ispiri gli altri. Ti sentirai bella dentro, bello, e questo si vedrà, lo trasmetti. Cioè è una settimana in cui tu potrai creare e manifestare con il cuore acceso, con il sorriso dell'anima, no? Quindi la superluna qua accende proprio la tua fiamma sciamanica, sei luce e calore per gli altri, però non ti consumi più, brilli e nutri, cioè è proprio la sciamana. Non se ne non se ne frega niente del resto, brilla e nutre, ok? Ok, vediamo qual è nel lavoro cosa accade. Ovviamente nel lavoro, cioè laddove vieni ispirato, c'è un cavaliere di bastoni. Qua il teatro degli eventi è molto, le energie sono molto forti, sono dinamiche, sono impulsive. Il cavaliere di bastoni ti porta un'ondata di entusiasmo nel lavoro, e voglia di muoverti, voglia di fare, voglia di osare. Questa è una carta che mi parla di viaggi, spostamenti, progetti che si riattivano oppure che partono con una marcia in più. L'unica cosa che ti dico è non bruciare le tappe, cioè canalizza questa forza in modo strategico, come solo la regina dei bastoni sa fare. Perché la superluna in toro ti spingerà a dire sì, ma assicurati che sia un sì da dentro però, non da reazione, no? Quindi io vedo che qua possono arrivare delle proposte improvvise o un colpo di scena professionale, oppure un'idea brillante. Seguila con radicamento, va bene? Ok, perché tu ti allei all'anima nera, l'anima selvaggia qua, e quindi crei questo, ok? Vediamo cosa c'è in famiglia. La papessa in famiglia. Qua l'aria cambia, si fa più profonda, più interiore, no? La papessa è la custode dei misteri, rappresenta la saggezza, l'ascolto, il non detto anche. Quindi in famiglia o nelle relazioni più intime a te, più vicine, potresti sentire che serve ascoltare più che parlare. Ok? Serve che tu ascolti piuttosto che parli. Perché ci sono verità che maturano nel silenzio qua. Ci saranno delle intuizioni che emergono solo se resti ricettiva. Calma, calmo, ricettivo. Ti dico una cosa, qualcuno intorno a te sta vivendo qualcosa di forte, ma non riesce ad aprirsi. E la papessa ti invita a essere la presenza che accoglie, non colei che forza. La superluna amplifica l'intuito, quindi fidati del tuo sentire più che delle parole, va bene? Fidati di quello che senti tu piuttosto che delle parole che ti vengono dette in famiglia. Mi sto spiegando, no? Anche se qualcuno sta vivendo una grande trasformazione e non riesce a esprimere, fidati del tuo intuito, ok? Serve più ascoltare in famiglia che parlare. Ok, vediamo nelle relazioni sociali, nelle amicizie.
bellissimo, la stella. Anche nell'altra variante, alla sezione amicizie, abbiamo una carta potentissima. Questa è la comunità, questo è il Sangha, cioè questa è la nostra famiglia dell'anima che si unisce a, tutto il Sangha che c'è nel mondo, no? È proprio la sensazione di sentirsi sostenuti da una famiglia d'anime, al di là delle persone di cui ti circondi, che saranno anche delle persone che ehm, hanno i tuoi stessi ideali, ok? Cioè, questa è la carta della fede, della guarigione, della verità nuda. Quindi questa settimana io vedo che riceverai sostegno e ispirazione, e sentirai soprattutto un senso di appartenenza. Ci sono delle amicizie sincere anche nuove, degli incontri che ti rispecchiano, avrai delle conversazioni che nutrono l'anima. E sotto la superluna la stella ti dice: sia autentica, sia autentico anche nella tua vulnerabilità, perché è proprio lì che brilli di più, nella tua vulnerabilità. Questa è proprio la carta degli spiriti guida, degli avi, degli antenati, delle anime affini che ti cammineranno accanto in questi giorni. È un bellissimo sostegno concreto, bellissima è questa cosa della famiglia, della comunità, mi spiego? Bellissimo. Vediamo la psiche, qual è la forza che emergerà in te? Stupendo, il re di denari. Nel profondo della tua psiche, la forza che emerge è la forza della stabilità e della sicurezza e del valore. Cioè, dopo aver attraversato il diavolo, la passione, arriva la solidità. Il tuo inconscio, la tua anima, ti chiederà di riconoscere quanto vali e soprattutto di non svenderti più. La tua anima ti farà sentire quanto vali e non ti permetterà di svenderti più. È il tempo di creare il radicamento interiore, di dare forma alle tue visioni. Avrai anche una comunità animica e anche delle persone che ti sostengono a farlo. È il tempo di dare forma alle tue visioni con calma e costanza. E la superluna ti mostrerà dove puoi costruire veramente, cioè dove c'è terreno fertile. Va bene? E ti mostrerà anche dove invece era solo illusione. Mamma mia, questo è un mese pazzesco per noi ragazze e miei ragazzi, che facciamo un percorso spirituale potentissimo, che è quello sciamanico. Eh sì, vediamo il corpo cosa ti chiede. Infatti, 2 di spade. Allora, ti dico che il corpo questa settimana ti chiede molto ascolto. Ragazze mie, ragazzi, ascoltate i messaggi del corpo, perché il 2 di spade parla di alcune indecisioni che possono riflettersi nel corpo sotto forma di un po' di mal di testa, un po' di tensioni cervicali, un po' di spalle contratte. Quindi il corpo ti parla chiaramente, quindi ti dice fermati, respira, scegli la pace interiore prima di ogni decisione. La superluna potrà agitare un po' il sistema nervoso, quindi scarichiamo l'energia in eccesso con lo yoga sciamanico. Anche movimento dolce, anche una dolce danza. Fatevi la danza del piacere, ragazzi e miei ragazzi, questa settimana. Dolci camminate. Cioè, questa carta ti dice il momento di scegliere te stessa ogni giorno attraverso piccoli gesti d'amore. È così che scarichi le tensioni accumulate nella mente. Ok, vediamo quali sono le energie collettive. Bellissimo, abbiamo il matto, è un vento di libertà. Allora, questo è il simbolo a livello collettivo del nuovo inizio, della leggerezza, della fiducia nel salto. Fede totale, mi lancio. Perché abbiamo anche questa superluna dove il matto ti invita a lasciare il passato alle spalle, a non portarti dietro valigie di colpa o valigie di paura, perché è il tempo di ricominciare da te, da quel punto zero dove tutto è possibile. Questa è l'innocenza ritrovata, cioè la danza proprio del cuore che non ha bisogno di spiegarsi, va bene? Quindi collettivamente l'energia è fertile per ricominciare da te,
dal punto zero e radicare questa bellissima energia di questa stesa. Ok? Wow, è una stesa stupenda, perché dal matto al diavolo, scusami, dal diavolo al matto, poi è proprio superi attaccamenti e paure. Tutto, guarda com'è, guarda com'è. Cioè questa è una trasformazione alchemica. Si apre col diavolo, dove vedi le tue paure, le tue ombre, i tuoi attaccamenti, e si chiude col matto, il simbolo della libertà. Cioè, meglio di questo non poteva essere. Capito? Questo è un vero e proprio percorso sciamanico, cioè la discesa degli inferi e la rinascita alla luce. La superluna amplificherà tutto questo, ti farà vedere chiaramente dove sei incatenata o incatenato e dove puoi finalmente scioglierti. L'energia emotiva del Cavaliere di Coppe si trasforma in carisma e fiducia nella Regina di Bastoni. Nel lavoro c'è movimento e fuoco, nella famiglia il silenzio sacro della papessa che ti guida, nelle relazioni sociali quella meravigliosa stella ti riconnette alla comunità, al destino dell'anima e dentro di te il re di denari ti radica, ti radica. Il corpo richiede attenzione e equilibrio e il matto ti aprirà e ti promette la porta della nuova realizzazione. Quindi è una settimana in cui l'ombra diventa luce, il desiderio diventa libertà di poter esprimere quello che sento come desiderio dell'anima di realizzare i miei obiettivi in totale libertà senza attaccamento o senza paure più che altro e l'amore diventa verità. Bellissime queste stese, guarda, io lo sapevo novembre, guarda, da quando ho fatto il video sul cielo di novembre, lo sapevo. Mettiamoci un po' di oracoli, vediamo cosa ci raccontano. Vedi la chiave, questa è una settimana, la settimana della chiave, di risoluzione. La chiave ti dice il potere è nelle tue mani. Questa è la settimana di manifestazioni bellissime che avrai. Tu hai la chiave. Tu hai la chiave che apre tutte le porte. E lo sperimenterai in questa settimana. È bellissima questa carta. Fidati di te, fidati, ok? Ok. Vediamo cos'altro ti dicono queste. Mettiamoci queste. Decidi tu, guarda quante carte ti dicono guarda che il potere è nelle tue mani, decidi tu. Quando dai te stessa o te stesso liberamente, espandi la tua energia. Se dai solo per ricevere, sembrerà un peso o un drenaggio. Sii genuina, dal cuore. Allora, qua dicono una cosa importante. Se dai solo per ricevere, no? Questi sono gli attaccamenti del diavolo. Stai dando per puro gusto di dare o per paura? Quindi stai dando per ricevere? Dai per il gusto di dare senza aspettarti qualcosa in cambio da quella circostanza o da quella persona. Dai e basta, perché tu vedrai in questa settimana che ti verrai ricompensata in tutti gli ambiti. Sii genuina, sii genuino, dare al cuore, perché darsi, l'offrirsi è l'atto più sovversivo, mi verrebbe da dire, che puoi fare. È uno smacco all'ego. Darti, offrirti agli eventi, a quello che succede, è l'atto più sovversivo, è lo smacco più grande che puoi fare all'ego. E verrà ricompensata da tutti gli angoli. Ho ricompensato. Wow. Vediamo questi altri oracoli cosa ti dicono.
Comunque stanno suonando le campane, non so se le stai sentendo. Vabbè, forse non si sentono da qua. Vediamo. Ti sorprenderà questa settimana, lasciati sorprendere, apriti al nuovo, il matto, e non dare niente per scontato. È la settimana delle grandi sorprese questa, grandi sorprese. Vabbè, d'altronde state facendo un percorso con me importante e irreversibile, quindi iniziate proprio a sperimentare i frutti di tutto il percorso fatto insieme. Della concretezza, cioè cose proprio tangibili. Io non avevo dubbi comunque. Mettiamone un'altra. Della serie, France, non l'hai capito che ci sono delle opportunità grandiose? Una grande opportunità, cogli al volo un'occasione che presto si presenterà. Quindi ci sono delle opportunità bellissime in questa settimana, bellissime. Va bene? Ragazze mie, ragazzi, che vi devo dire? È stupendo. Io concludo qui per questa parte prima, va bene? E passiamo all'amore. Allora, andiamo a vedere nell'amore, sia che tu abbia qualcuno che non ci sia nessuno, che cosa accade in questa settimana. Ragazze mie, ragazzi, lo ribadisco sempre, guardate sempre il vostro segno zodiacale che è uscito per il mese di novembre, perché là faccio una lettura più dettagliata solo per te, ok? Allora, mettiamo una carta guida per questa settimana. Cosa accade? Carta guida per te. Carta guida, energia guida. Ah beh, Cavaliere di coppe. L'avevamo anche nella stesa generale comunque. Invito d'amore, uscita, corteggiamento, qualcuno ti invita fuori, qualcuno ti invita... C'è un invito d'amore, l'energia dell'amore arriva verso di te con una persona, va bene? Asso di spade, con una chiarezza ineguagliabile, quindi chiamate, incontri, è molto chiara. Quindi chiamate, incontri, invito, avanzamento, proposta d'amore. Ok, vediamo un po' cosa ci raccontano tutti i tarocchi adesso. Vediamo il nostro viaggio amoroso. Amore, cosa accade in questa settimana il 39? Allora, vediamo, facciamo un taglio. Ah, la torre 2 di spade. Che è successo qua? Che è successo qua? La torre 2 di spade abbiamo. La torre 2 di spade. Qua si è rotto qualche cosa. Si è rotta una relazione o recentemente o nel recente passato, insomma, o comunque sia, si è distrutto un vecchio modo di amare e abbiamo il 2 di spade. Arriva questo e tu dici, mo che faccio? Cioè, io ti dico che questa persona non la vedi proprio arrivare per alcuni di voi, eh? Cioè la vedete, oh, e mo che faccio? Adesso che faccio? Come se dovessi prendere una decisione. Vediamo un po' cosa ci raccontano, la stesa si fa molto interessante. Allora, energia attuale, energia positiva, energia negativa o blocco, recente passato, futuro, passato, futuro e conclusione di energia futura. Allora, qua abbiamo 2 di spade. Ah, il diavolo, ragazze, di nuovo. L'imperatrice, 4 di bastoni, ti attrae molto questa persona, te lo dico. Arriva qualcuno con il diavolo e l'imperatrice. Qua c'è un'unione passionale, erotica, creativa che porta a realizzare qualcosa, eh? Però ti vedo, che faccio adesso? Ci sarà forte magnetismo qua, ma lo vedevo anche nella stesa precedente. Qua vedo un incontro con forte passionalità, magnetismo. Possibile che questa persona veda in te proprio un ideale, una wow. Vediamo che succede qua. Energia attuale, amore per te.
il Papa al centrostesa, tu sai che cosa vuoi. Non ti accontenti più, non ti svendi assolutamente. Il Papa al centrostesa mi parla di te che sai prendere le decisioni giuste. Ora vediamo quali saranno, al positivo. Cavaliere di bastoni, torna lui. Allora, c'è qualcosa all'improvviso che arriva, tu non te lo vedi arrivare, cioè è una cosa veloce, pum, pum, veloce, velocissimo, passione, impeto, c'è la possibilità al tuo positivo di avere qualcosa di appassionato. Però qua c'è il Papa, cioè, vediamo che succede, qual è il blocco. La regina dei bastoni è il blocco, tu ti sei un po' rotta i bargherelli o i bargherozzi, diciamo, di prendere decisioni, cioè come se fossi un po' annoiata della pochezza che vedi in giro, o annoiato, pochezza intesa come spessore, no, di persone. E la regina di bastoni al blocco è come se fosse un po' arrabbiata, un po'... Oh, che palle, ok, ok, c'ero. Quindi ti vedo, la regina di bastoni è colei che sta un po' arrabbiata effettivamente al blocco. Però lo voglio vedere durante tutta la stesa perché si preannuncia molto interessante. Che è successo qua nel passato? Il re di denari e il 9 di denari. Guarda, allora, ti dico una cosa. Se hai avuto a che fare già con questa persona, io vedo che hai avuto a che fare con una persona molto concentrata sulla sua stabilità economica, ok? E adesso prendi tu delle decisioni che sono decisioni dove o mi dai quello che io merito o niente, questo è il senso. Per chi è singolo, ragazze mie e ragazzi, io vi vedo stare molto bene avendo raggiunto dei risultati importanti sul profilo pratico della vostra vita, economico anche, magari dei riconoscimenti anche sul piano pratico, quindi sai chi sei, sai qual è il tuo valore e adesso non ti abbassi più a mercanteggiare, come dice anche una carta dei miei oracoli. Sì, vediamo che succede qua. 3 di denari, di nuovo lui, cavaliere di coppe, non molla, non molla, non molla, il re di coppe accipicchia. Allora, io voglio che poi mi scrivete che cosa succede questa settimana, perché qua si preannuncia una cosa veramente forte. Allora, sai perché ti vedo indecisa o indeciso o un po' scioccata? Non è che sei indecisa, un po' scioccata, perché questo ti dà tutto. Perché c'è un tre denari che mi parla proprio di questa persona che vuole costruire, proprio costruire, e arriva con l'invito, costruire, e poi una persona che a livello emotivo è una persona degna di spessore, il re di coppe, è una persona matura emotivamente, non è un mingherlino, questo è. Arriva, cioè, sai perché ti vedo un po' impantanata o impantanato? Perché pum pum pum, arriva tutto, e mo che faccio? Due di spade. Sì, o che tu sei single o che c'è già un'altra persona, qua è come se una persona anche maturasse a livello emotivo, da chi aveva più interessi personali, maturasse e tu eri un po' arrabbiata o un po' arrabbiato, oppure hai avuto esperienze con queste dinamiche di queste persone qua arriva una persona veramente matura con tanto di spessore, c'è il papa in mezzo. Cioè è come se si confà questa persona alle tue aspettative più alte e siccome spesso quando sogniamo, no, li vogliamo in un certo modo, poi la cosa si manifesta effettivamente. E dice, mo, caspita, si è realizzata davvero, e mo che faccio? Magari passo, capito? Vediamo che cosa mi dicono i miei tarocchi. Allora, il Papa, energia attuale, il Papa, la Torre. Alcuni di voi hanno rotto un matrimonio o una relazione ufficiale ed entra a bomba questa persona nuova che ti dà tutto, tu.
o comunque si è rotto un vecchio modo di amare. Adesso tu ami da una prospettiva veramente consapevole, perché tutto ciò si è rotto, tutto ciò che è falso, il vecchio modo di amare è falso, basato sul bisogno e non sulla dignità. Questo è. Vediamo il Cavaliere di Bastoni. Al positivo cosa arriva? Cavaliere di Bastoni. Guarda, Re di Bastoni, questo vuole uscire a tutti i costi. Qua avrai uno di polso, eh. C'è una persona di polso qua, che sia uomo o donna non importa, c'è un'energia mascolina molto forte, anche se è una donna, eh. Cioè, regina di bastoni al blocco, qual è il blocco? O la sfida? Il 9 di spade. Il 7 di bastoni. Questa persona supera i tuoi limiti, eh. Qua vedo preoccupazioni riguardanti la tensione che avrai con questa persona. Vediamo perché ci sono queste preoccupazioni. 9 di spade, 9 di coppe, perché allora per alcuni di voi avete raggiunto una vostra stabilità emotiva e avete, siccome questa persona vi incalza la cosa, vi piace a livello erotico, sessuale, è come se dici, per alcuni di voi sto parlando, magari questo, e se mi do poi perdo la mia stabilità emotiva. Ok? No, ragazzi e miei ragazzi, mi raccomando, la chiave ce l'hai in mano tu. Cioè, come ti ho detto nella stessa generale, se ti piace la cosa, se ti piace, non pensare al risultato, datti, se ti piace la cosa, ok? Non farti prendere dalle paure. Regina di bastoni, che è la sessualità, l'erotismo, no? Che sta al blocco. Se ti piace qualcuno o qualcosa, bacci la cosa, cioè, non farti prendere dai falsi moralismi, 9 di spade, papa, dei falsi perbenismi. Perché i falsi moralismi e perbenismi sono crollati, non possono più sussistere in una relazione. Per alcuni di voi è questo, per altri avete paura di confrontarvi con una persona egoista. Però perché magari avete avuto questa esperienza nel passato, però non è così. C'è un re di coppe. Ok? Vediamo 9 di denari. 9 di denari, 9 di denari mi sta uscendo, la giustizia. Qua alcuni di voi hanno fatto un divorzio e avete ottenuto la vostra libertà. E adesso sapete cosa volete. Perché qua mi dice che nel recente passato avete acquisito molta autostima, molta fiducia personale, mi dice, grazie a una connessione probabilmente che ti ha specchiato l'esigenza di essere radicata in te stessa, no? O in te stesso. Re di denari. La morte. Molti di voi hanno chiuso una relazione ufficiale o è cambiato il modo di amare, non più dipendenza affettiva o anche economica, si è rotto tutto questo. Vediamo il 3 di denari. Asso di bastoni. Me lo straconfermano 100 volte. Opportunità di fuoco, di passione che se vissuta ha un fondamento importante come costruzione qua. Non ci posso credere, cioè vedete che stanno saltando da sole, l'asso di coppe, qua c'è un nuovo amore per molti di voi, un nuovo amore per molti di voi, sul cavaliere di coppe stavo chiedendo. 3 di spade, per molti di voi c'è o un nuovo amore, guardate che vi dico, o un nuovo amore, guardate il segno zodiacale vostro per vedere nello specifico, oppure il rinnovo ex novo completamente di una relazione già esistente. Però punto è a capo, cioè vedrete proprio un cambiamento radicale di questa persona perché voi avete fatto un cambiamento radicale. Vediamo su Re di coppe e l'8 di denari. Guarda, allora, questo si impegna a far funzionare le cose ogni giorno con dovizia di particolari. Io sono curiosissima delle vostre mail a fine settimana. Vediamo che cosa mi dicono i miei oracoli lui lei, che potete trovare sotto l'info box in descrizione. Cioè non abbiate paura, mi spiego, di darvi, di aprirvi, non abbiate paura, non fatelo senza, questo ce lo insegniamo sempre, no? Aspettarvi qualcosa, datelo perché è come se viveste quell'ultimo momento, come se fosse l'ultimo momento della vostra vita, ok? Senza domani cosa ci sarà, oggi è l'unico tempo che esiste per sempre. Ok. Vediamo cosa ti dice. Con tutti questi assi e queste mazze. Vediamo. Calice e mazze.
ci sarà autenticità, con te posso essere autentico, ti piacerà questa persona, cioè con te posso essere autentico e lo vedrai. Sei la mia primavera e te, questo i nuovi inizi sono, i nuovi inizi, nuovi inizi, nuovi inizi. Se la primavera, la mia primavera significa proprio voglio farti sbocciare, voglio far sbocciare questa relazione, come proprio la primavera fa con i fiori, no? Cos'altro ti dirà? Sai che succede quando ti guardo negli occhi, ti dirà? Che le mie gambe tremano e crollano le mie corazze, trema davanti a te. Ecco perché si sente così animato o animata. Che stesa bomba, ragazze e ragazzi. Ancora, voglio vedere che ti dice, ancora. Ecco, sono insicuro, la mia è solo apparenza. Allora, se percepisci una persona che può essere sicura di se stessa, è una persona che ha profonde fragilità, che però riesce a surfare perfettamente. Va bene? Quindi magari perché mi hanno messo questa carta? Perché ti ho visto un po' impantanato appena arriva questo evento con questa persona. Sembra sicura di sé, c'è il diavolo dietro, no? Ok. Non è così, ognuno ha le sue fragilità, che certamente con l'incontro di questa persona tu accendi la voglia di vivere a questa persona, di superare le sue fragilità e quindi sembra sicura di sé in questo senso. Cos'altro ti dice? Guarda come sta infuocato questo. Se per baciarti dovessi poi andare all'inferno lo farei. Così potrò poi vantarmi con i diavoli di aver visto il paradiso senza mai entrarci. Wow, e qua abbiamo il diavolo. Sono non curiosa di più di vedere che cosa mi scrivete a fine settimana. Cioè, allora, tu stai riprendendo che io parlo, ma sì. Adesso voglio vedere una cosa. Qual è la tua energia quando arriva questa persona? Qual è la tua energia? La tua energia è dare di spade, stai un po' distante, un po' impantanata, che cerchi di fare la cosa giusta, ok? Cerchi di vagliare ciò che senti alla luce della ragione, però cerca di fare in modo che questa ragione sia una ragione elevata, una mente trascendente, una mente poetica, perché ti vedo un po', cerchi di prendere la cosa giusta, di fare la scelta giusta, guarda i 2 denari, non lo so, ok? Vediamo quali sono le intenzioni proprio di questa persona, questo re di bastoni, cavallo di bastoni, re di coppe, tutti i re e i bastoni si sta portando. Dice se non funziona uno faccio l'altro. Sta come un diavolone questo. Allora, vediamo. Se non funziona la coppa, provo il bastone, la coppa di vino, allora provo il bastone. Vabbè, France, basta, non fare altre battute. Le tue ragazze hanno già capito, anche i ragazzi. Vediamo quali sono le intenzioni di questa persona. 9 di spade, prima di tutto sta come un pazzo. Più delle intenzioni mi hanno detto che proprio si arrampicherà ovunque. Sta come un pazzo, c'ha paure, ossessioni. Ha una paura tremenda. Ti sogna, ti pensa, non ci dorme la notte. Ma noi vogliamo sapere le intenzioni quando non dorme. Le intenzioni quali sono? 5 di bastoni. Allora, è gelosissimo e ha paura che ci siano altri intorno a te, ha paura competitivo, ok? E cosa farà? Quali sono le azioni? Perché mi è uscito come re di bastoni da sopra, capito? Vediamo. Le azioni. Le azioni 3 di spade. Ragazzi, che cosa gli avete fatto a questo? Cosa le farete? Allora, per alcuni di voi mi stanno parlando di una relazione precedente. Perché questo nuovo arriva come impeto, no? E tu stai un po' sulla difensiva per relazioni precedenti. Quindi altri invece mi stanno parlando di una persona che è ossessionata da te, vuole fare pace per eventuali cose che sono successe. E il 3 di spade è proprio una persona che arriva distrutta, però con tanto di forza, che è consapevole di viaggiare nelle sue emozioni. Allora, fammi riprendere queste perché mi hanno parlato, secondo me, per molti di voi di un'altra storia. Sul re di coppe. Quali sono le azioni che farà il re di coppe nei tuoi confronti? Guarda, è uscita da sola la forza, il coraggio di esprimere ciò che sente, di farsi valere nel far funzionare la relazione.
Quindi qua mi dicono anche che ha anche il coraggio di recuperare il rapporto con coraggio, di sfidare le sue paure e di realizzare qualcosa di autentico. Vedi, l'ha appeso, ha cambiato prospettiva, ha messo l'ego da parte. Paggio di bastoni, sì, fa meno il mingherlino, diciamo, sì, infatti. Fammi mettere 2 oracoli. Che ste sentenza. Ricordati che qua dice decidi tu e la chiave ce l'hai tu, gli oracoli, eh. E questa cosa anche nell'amore ti stupirà. Vediamo cosa mi dicono questi. Anzi, fammi mettere l'ultima carta dei Rider e degli After Tarot qua. Energia finale di questa stesa. Energia finale di questa stesa. Tu ci pensi. 4 di spade, energia finale, sei tu che ci pensi. Infatti qua eri anche tu, no? 2 di spade. Ci pensi prima di prendere una decisione, perché è molto forte questa cosa. Vedi, paggio di spade. Ci pensi, sorvegli, vedi che succede. Vediamo un po' cosa mi dicono questi oracoli. Cioè, ti prendi un tempo per riflettere, che magari può essere 10 minuti, ok? Qui ed ora, succede proprio in questa settimana. Smascheramento, una persona si apre, toglie le maschere, si apre con il cuore aperto e tu ci pensi. Guarda, è tempo di fare un sonnellino, 4 di spade e 2 di spade, sei tu che ci pensi. Sei tu che ci pensi. Prendetevi il vostro tempo, ragazze mie. E ragazzi, vediamo dopo che succede. Tutto ciò che brilla. Sì, e poi ti vedo felicissima. Allora, tutto ciò che brilla in questo caso è quello che non ti aspetti. Magari ti aspettavi tutt'altro da una persona e invece, boom, è tutto l'opposto, in positivo. E poi ti vedo felice. Però ti prendi il tuo tempo e prendetevi il vostro tempo e magari fatevi anche la meditazione, quella che c'è sul canale, cosa devo fare in una certa situazione, che trovate nella playlist meditazioni guidate. Va bene? Quindi prendetevi il vostro tempo e poi decidete in un attimo, secondo i vostri tempi. Va bene? Wow, che letture emozionanti, vi ringrazio ragazzi e miei ragazzi di queste emozioni straripanti, guarda, è come se vedessi un film ogni volta. Detto questo io concludo qui, ti abbraccio forte forte, noi ci vediamo prestissimo e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.